Sono rimasto attonito dalle promesse fatte da... come si chiama? Regatti Cucciolo di Francesco e Boccia Armandino, Armandino, Boccia non me ne frega un cazzo, scusami C'è un pezzo di Robin Williams nell'ultimo disco che assomiglia identico a Cucciolo Robin Williams uguale a Cucciolo Ha copiato Cucciolo, ti giuro Senti l'ultimo disco di Robin Williams Capito? Andante dai Take That diventato solista Ritornato nei Take That, ritornato un'altra volta solista E non sta vendendo un cazzo sto disco nuovo di Robin Williams Per cui è un artista completamente finito